Ciao a tutti ragazzi, io sono Umberto e ben ritrovati in questo mio nuovo video. Oggi ho voluto fare questo video perché mi piacerebbe molto sapere voi cosa ne pensate, se secondo voi, ecco, per qualche strano motivo che noi ovviamente non conosciamo, ci hanno tenuto all'oscuro di qualcosa, non ci dicono tutto. Quindi ragazzi, mi raccomando, ascoltate tutto questo video e ditemi la vostra. Ma prima di cominciare, come di consuetudine, vi ricordo sempre di iscrivervi al canale, di attivare tutte le campanelline e di mettere un bel like a questo video. Ma ora partiamo. Il 26 agosto del 2010 venne denunciata da parte della madre la scomparsa di sua figlia, appunto ovvero di Sara Scazzi. Nata a Bustarsizio il 4 aprile del 1995, studentessa e in attesa di cominciare il secondo anno dell'istituto alberghiero. La ragazza era uscita di casa intorno alle 14:30 per raggiungere l'abitazione di sua cugina, Sabrina Misseri, nata a Taranto il 10 febbraio del 1988. Sua cugina distava qualche centinaio di metri, non di più, e avevano organizzato di passare una giornata al mare lei e una sua altra amica. Ma raga, da quel momento scomparve letteralmente nel nulla, tra l'altro non rispondendo neanche più alle chiamate sul cellulare. La scomparsa, appunto come quella di Giulia Cecchettin, ebbe un enorme risalto mediatico. Dall'inizio l'attenzione dei media si concentrò principalmente sulla vita privata di Sara Scazzi, analizzando le sue abitudini, il suo diario segreto, perché Sara Scazzi dovete capire che aveva anche un diario segreto, dove praticamente annotava tutte le sue cose private, insomma. Ma non solo questo, anche il suo profilo Facebook, alla ricerca di eventuali motivi che avessero spinto la ragazza a una possibile fuga di casa. Sara fu dipinta dai media come un'adolescente inquieta che frequentava sul web ragazzi molto più grandi di lei e capace di progettare addirittura una fuga per diventare famosa e per poter fuggire da un piccolo paese dove lei praticamente si annoiava. Ma purtroppo non solo si annoiava, ma si sentiva anche sotto pressione da una madre che costantemente ci litigava. Viceversa però la madre, gli amici e i parenti, compresa la cugina Sabrina, rinnegarono tutto questo e continuarono a sostenere la tesi del rapimento, anche se le condizioni della famiglia a livello economico rendevano una tale ipotesi poco probabile. All'inizio però i carabinieri si concentrarono a indagare più verso sulla fuga di una ragazza o comunque sul rapimento da parte di un uomo che avrebbe adescato Sara su Facebook. Ma raga, qui arriva il primo punto di domanda: come mai secondo voi il rapimento fu considerato una cosa improbabile e invece poi indagarono proprio su quello? Ma ragazzi, andiamo avanti, perché le ricerche della ragazza continuarono per tutto il mese di settembre, accompagnato da un crescente interesse mediatico che vide la madre e i suoi familiari, ma in particolare Sabrina, ospitati dalle principali emittenti televisive per lanciare appelli a tutto spiano per il ritorno a casa di Sara. Ma nel frattempo, il 17 settembre del 2010, il nonno Cosimo Serrano, all'epoca di 89 anni, purtroppo perse la vita. La badante Maria Pantir, nei giorni seguenti del decesso dell'anziano, decise di fare ritorno in Romania, affermando che non ebbe nulla a che vedere con la sparizione della ragazza. La donna però ritornò in Italia il 6 ottobre. Dopo oltre un mese di ricerche venne finalmente ritrovato il cellulare di Sara, ma non fu trovato normalmente perché quel telefono era semi bruciato. Insomma, aveva preso fuoco in qualche modo ed è stato ritrovato proprio in un campo vicino alla sua abitazione. Ragazzi, ditemi voi se non vi sembra un po' la storia di Elena del Pozzo, anche se in quel caso invece di un telefono purtroppo hanno rinvenuto il cadavere della piccola. Ma sentite un po' chi l'ha ritrovato, perché a ritrovare il telefono fu proprio Antonio Misseri, nato a Manduria il 22 marzo del 1954, il quale, mostrando dolore e preoccupazione, affermò di essere in grado di ritrovare sua nipote. Ciò contribuì solamente ad aumentare i sospetti che aleggiavano già intorno a lui, che con sua moglie Cosima Serrano, sorella della madre di Sara, entrambi agricoltori ed emigrati in Germania, aveva praticamente cresciuto in casa loro la ragazza scomparsa, della quale parlavano come se fosse una terza figlia. Dopo un'altra settimana di ricerche, il 6 ottobre, alla fine di un interrogatorio durato circa 9 ore, Michele Misseri confessò finalmente l'omicidio di Sara, affermando, pensate un po', addirittura di averle tolto la vita
dopo un tentativo di stupro, indicando persino agli inquirenti dove addirittura aveva nascosto il corpo. E sapete dove l'ha nascosto? In un pozzo che si trova in Contrada Mosca, nelle campagne di Avetrana. Il corpo effettivamente venne ritrovato in quel luogo. Il ritrovamento del cadavere fu comunicato alla famiglia in diretta televisiva dalla famosissima trasmissione Chi l'ha visto. Il corpo di Sara venne poi sepolto il 9 ottobre presso il cimitero comunale di Avetrana accanto alla nonna materna. Ma nei giorni successivi arrivò una svolta, perché Michele Missieri ritrattò la confessione iniziale dicendo che aveva fatto dei sogni erotici sulla nipote Sara diverse volte, finché il 15 ottobre confessò ai sospetti degli inquirenti sul coinvolgimento della figlia Sabrina, affermando che Sara aveva perso la vita durante un gioco che poi si trasformò però in un litigio. Il giorno seguente, dopo un interrogatorio di 6 ore, Sabrina fu arrestata con l'accusa di concorso in omicidio. Il 21 ottobre il GIP di Taranto decise la convalida del fermo, basandosi anche sulla testimonianza dell'amica Mariangela Spagnoletti, la quale riferì che vedendo la cugina in ritardo all'appuntamento, Sabrina Missieri appariva agitata e ripeteva in continuazione, praticamente quasi in loop, che sua cugina fosse stata rapita e che occorreva avvertire immediatamente i carabinieri. Le indagini infatti ebbero inizio ipotizzando che il movente di Sabrina fosse la gelosia per le attenzioni di Sara, che riceveva da Ivano Russo, un cuoco di Avetrana, del quale Sabrina, secondo la tesi della procura, sarebbe stata follemente innamorata. Ma sentite la storia di questo cuoco, perché Sara e Sabrina avevano conosciuto Ivano mesi prima, ovvero nel dicembre del 2009, e questo cuoco, che era un ragazzo giovane, aveva stretto una fortissima amicizia con entrambe le ragazze. Sabrina ebbe subito iniziato a mostrare interesse per lui e i due, i primi giorni di agosto, avrebbero avuto un rapporto sessuale come dichiarato da Ivano stesso, che però lui non volle portare a compimento per rovinare quell'amicizia ed evitando così che diventasse qualcosa di più, cosa che in realtà Sabrina era proprio quello che voleva. Sara successivamente però aveva raccontato ad altri di questo episodio, dando subito aria a pettegolezzi ovviamente, che arrivarono subito alle orecchie di Ivano, che per questo motivo decise di troncare definitivamente la relazione con Sabrina. Ma questa scelta di Ivano però provocò un certo odio tra Sara e Sabrina, e secondo l'accusa proprio questo odio sarebbe stato il vero movente dell'omicidio, maturato probabilmente in seguito dopo un litigio molto violento tra Sara e sua cugina. E sapete quando e dove avvenne questo litigio? Il 25 agosto, poco prima della scomparsa di Sara, in un pub del paese davanti a diversi testimoni. Durante questo acceso dibattito i testimoni confermarono solamente che ci fu un rimprovero da parte di Sabrina nei confronti di Sara e che appunto Sabrina attribuì al fatto che Sara manifestava in pubblico in maniera troppo esagerata la ricerca di coccole tra virgolette da parte di Ivano, e tutto questo ovviamente lei aveva paura di tutti i pettegolezzi che sarebbero potuti accadere nel suo paese. Non ci sarebbe stata quindi solo la gelosia da parte di Sabrina, ma anche il timore di diffondersi appunto di questa cattiva notizia, come appunto anche in Cassazione durante l'ultimo processo venne discusso. Intanto però Michele Missieri, non essendo stata confermata alcun tipo di violenza sul corpo di Sara una volta deceduta, ritrattò ancora la sua versione, dichiarando infatti di non aver mai abusato del corpo di Sara dopo il suo decesso. Ma raga, il 6 novembre Michele Missieri cambiò per la terza volta la sua versione, attribuendo il delitto solo alla figlia e dichiarando ulteriormente di essere stato chiamato da Sabrina dopo il decesso di Sara per aiutarla a occultarne il cadavere. A seguito però di queste ulteriori indagini, l'accusa nei confronti di Sabrina divenne solo quella di omicidio, mentre cadde quella del sequestro di persona. Ma raga, ancora andando avanti nel tempo, il 26 maggio del 2011 venne arrestata anche Cosima Serrano, madre di Sabrina, con l'accusa di concorso in omicidio e sequestro di persona. Dall'analisi dei tabulati, infatti, risultava che il suo telefono cellulare avesse fatto una chiamata dal garage, mentre la donna in realtà dichiarava che quel pomeriggio nel garage non c'era mai stata, circostanza nel quale ovviamente i carabinieri del ROS, in sede di deposizione all'udienza del 27 marzo del 2012, precisarono che comunque, anche se non poterono esprimere con assoluta certezza, si espressero in termini di compatibilità, o meglio, di casualità.
5 giorni dopo l'arresto però veniva scarcerato Michele Misseri, poiché erano trascorsi i termini per la custodia cautelare per il reato di soppressione di cadavere. Come principale prova contro le due donne ci fu la testimonianza del fioraio di Avetrana, Giovanni Buccoglieri. Lo stesso Buccoglieri infatti disse in un primo momento di aver visto il 26 agosto del 2010, in un orario che si aggirava intorno alle 14:15, le due donne a strattonare Sara e costringerla a salire in macchina, per poi subito dopo affermare che non era sicuro che il fatto fosse accaduto davvero, o meglio, avrebbe detto che avrebbe potuto immaginarselo o sognarselo addirittura. Nonostante ciò, però, i giudici di primo e di secondo grado hanno ritenuto perfettamente compatibili e attendibili con la ricostruzione dei fatti e delle sue parole. Le indagini preliminari si concludevano il 1 luglio del 2011 con l'incriminazione di ben 15 persone per reati che vanno dal concorso in omicidio alla soppressione di cadavere, sequestro di persona, furto, false dichiarazioni, soppressione di documenti, favoreggiamento e intralcio alla giustizia. Successivamente però Misseri riferiva che le accuse alla figlia gli erano state suggerite nell'incidente probatorio del 19 novembre del 2010 proprio dal suo legale Galoppa e dalla dottoressa Bruzzone, che a loro volta denunciarono Misseri per reato di calunnia. Misseri stesso a questa ulteriore accusa affidò la difesa per questo processo all'avvocato penalista Fabrizio Gallo al fine di smontare le accuse dell'incidente probatorio. Nel secondo grado di giudizio Misseri sarà seguito dall'avvocato Latanza e dalla dottoressa Anna Maria Casale, che redige per la prima volta un profilo di personalità del soggetto. Particolarmente contraddittorie sono state anche le vicende dei rispettivi ufficiali legali. La difesa legale appunto di Sabrina Misseri dal dicembre 2010 è stata affidata al noto avvocato Franco Coppi, che entrava nel collegio difensivo affiancando i penalisti Valentina Velletri e Vito Russo, difensori di Sabrina, fin dal suo fermo, ma costretti però a rinunciare al caso ai sensi dell'articolo 5 del codice deontologico forense, in quanto indagati nello stesso procedimento proprio dalla loro assistita. Stessa sorte ha toccato all'avvocato difensore di Michele Misseri, costretto anche lui a rimettere il mandato dopo essere stato indagato per lo stesso identico caso. Nel novembre del 2011 però l'avvocato Emilia Velletri, a seguito del giudizio abbreviato, venne assolta dalle accuse per insufficienza del fatto e l'avvocato Russo, che invece aveva scelto il rito ordinario, è stato prosciolto in udienza preliminare dai due capi di imputazione, sempre per insufficienza di prove. Contemporaneamente venivano assolti, sempre a seguito di rito abbreviato, gli altri due avvocati imputati sempre nello stesso processo e sempre con la stessa formula, ovvero insussistenza del fatto. Il processo si è aperto davanti alla Corte d'Assise di Taranto il giorno 10 gennaio del 2012, vedendo come principali imputati Sabrina Misseri con l'accusa di omicidio volontario e la madre Cosima con l'accusa di concorso in omicidio, e non solo, anche il padre Michele con l'accusa di soppressione di cadavere. Il comune di Avetrana si è costituito parte civile. Pensate ragazzi che a deporre sono state chiamate anche alcune amiche di Sabrina. Ivano Russo in effetti ha confermato successivamente di aver avuto una relazione molto veloce con Sabrina, ma di avere subito troncato il tutto. Durante la deposizione Ivano, ripercorrendo la serata del ritrovamento del corpo di Sara, ha spiegato che furono lui e Alessio Pisella ad accompagnare Sabrina nella contrada Mosca, dove il padre Michele aveva appena fatto rinvenire il cadavere di Sara. Ma l'ha fatto su indicazioni della stessa, dopo che questa aveva parlato al telefono con la madre che stava seguendo gli sviluppi in diretta televisiva, ma a indicare la strada fu proprio l'amico Alessio Pisello, poiché Sabrina in realtà non conosceva questa località. Il 5 dicembre 2012, in un'udienza alla Corte d'Assise di Taranto, rispondendo alle domande del legale di sua figlia Sabrina, Michele Misseri, autore di una nuova ritrattazione, confessa pubblicamente tra le lacrime di essere il colpevole dell'omicidio di sua nipote. Dopo queste dichiarazioni, il suo difensore rimette il mandato facendo sospendere il processo in attesa di un nuovo legale per Misseri. Il 20 aprile 2013, quindi l'anno successivo, sempre la Corte d'Assise di Taranto condanna all'ergastolo Sabrina Misseri e Cosima Serrano per l'omicidio di Sara Scazzi. Michele Misseri viene invece condannato a 8 anni per soppressione di cadavere.
per lo stesso reato vengono inflitti 6 anni ciascuno a Carmine Misseri, difeso dall'avvocato Lorenzo Bullo, e a Cosimo Cosma, difeso dall'avvocato Raffaele Misseri, rispettivamente fratello e nipote di Michele Misseri. Anche l'ex difensore di Sabrina venne condannato a 2 anni di reclusione, in questo caso però per favoreggiamento personale. Il 27 luglio 2015 la Corte d'Assise d'Appello ha confermato la condanna all'ergastolo per Sabrina Misseri e Cosima Serrano, appunto sua madre. Per quanto riguarda invece gli altri imputati accusati di reati minori, la pena per alcuni di loro viene ridotta o confermata a 1 anno e 4 mesi per Vittorio Russo, ex legale di Sabrina Misseri, 5 anni e 11 mesi a Carmine Misseri, che è il fratello di Michele, che tra l'altro in primo grado era stato condannato a 6 anni di reclusione per la soppressione del cadavere di Sara. Il 29 luglio del 2016 però, sotto sollecitazione dell'avvocato Franco Coppi e il ministro della giustizia Andrea Orlando, promuove un'ispezione ministeriale al Tribunale di Taranto, poiché dopo oltre 1 anno alla condanna non sono state depositate a causa di un ritardo dovuto a un problema tecnico, danneggiando così il diritto alla difesa di Sabrina e Cosima Misseri, impedendo lo svolgersi del processo di Cassazione. Il giudice relatore Susanna De Felice ha pubblicato le motivazioni solo nell'agosto del 2016, esattamente 6 anni e 3 giorni dopo il delitto. Infatti il CSM ha aperto un fascicolo per irrogare una sanzione disciplinare nei confronti del magistrato estensore. Nel maggio del 2016 però gli avvocati di Sabrina chiesero per lei gli arresti domiciliari in una comunità terapeutica, visti i problemi psicofisici che l'avrebbero afflitta e la sua non pericolosità, secondo però gli avvocati, ma il giudice di sorveglianza ha respinto completamente questa richiesta. I termini massimi di custodia cautelare, affermano i legali, per questo reato già prorogati per la sospensione dell'esecuzione disposta solo formalmente, sarebbero scaduti il 15 ottobre del 2016 e gli avvocati lamentano che se non interverrà una sentenza definitiva entro quella data, la famiglia Misseri otterrebbero la libertà provvisoria fino alla nuova sentenza o addirittura l'annullamento prevista per il 2017 in Cassazione. Il giudice però ha respinto anche questa richiesta, prorogando la custodia cautelare attraverso lo strumento della sospensione della pena. Il 21 febbraio però del 2017 la Corte Suprema di Cassazione ha confermato le condanne all'ergastolo per Sabrina Misseri e Cosima Serrano, 8 anni per Michele Misseri per soppressione di cadavere e inquinamento delle prove, 4 anni e 11 mesi per Carmine Misseri e 1 anno e 4 mesi per Vito Russo e Giuseppe Nigro per favoreggiamento personale. Nella motivazione però della prima sezione penale si sottolineano le modalità commissive di questo delitto e la fredda strategia di una pianificazione attraverso comportamenti spregiudicati al conseguimento dell'imputata. Infatti, raga, si dice che Sabrina Misseri avrebbe anche strumentalizzato i media, deviando così le investigazioni su piste fasulle. Nel 2018 la Corte Europea dei Diritti dell'Uomo ha dichiarato ammissibile il ricorso presentato dalle 2 donne condannate. La decisione del merito però è stata pendente per un po' di tempo. Infatti il processo bis del delitto, che si concentrava sulle false testimonianze e depistaggi svolti dagli imputati, si è concluso in primo grado il 22 gennaio del 2020 con la condanna di ben 11 persone. Le condanne a questo processo però sono state cancellate definitivamente il 17 giugno del 2021 perché il reato è andato in prescrizione a causa del prolungarsi dei tempi. Il 24 marzo del 2022, a quasi 12 anni dal suo arresto, la Cassazione nega totalmente un permesso premio per Sabrina Misseri, dopo che aveva fatto ricorso in Cassazione contro l'ordinanza con la quale il 12 aprile del 2021 il Tribunale di Sorveglianza aveva condiviso la decisione del magistrato di non concedere alcun tipo di permesso. La Cassazione, nelle motivazioni della sentenza, sostiene questo con le testuali parole che sto per dirvi. Il delitto doveva ascriversi a 2 persone da identificare nelle imputate e l'omicidio era stato consumato mediante strangolamento. Infatti, ragazzi, sulla vittima non è stato rinvenuto alcun segno di lotta o comunque legati al tentativo di allentarsi questo
nastro, questa cintura, come reazione istintiva che dovrebbe avere chiunque quando si sente stretto al collo. E questo sarebbe stato segno, scrivono i giudici della corte, che lo strangolamento non poteva essere opera di un'unica persona, ma doveva essere per forza di cose svolto da 2 o più persone. A fronte di questi comportamenti, scrivono ancora i giudici, che Sabrina non ha alcuna meritevolezza per la concessione delle attenuanti generiche, data la sua freddezza e lucidità nel compiere queste azioni. Lo sconto di pena è stata negata anche alla madre, Cosima Serrano, dato che, essendo una persona adulta e matura, invece di intervenire a placare tutto quello che stava accadendo, si è resa direttamente responsabile del sequestro della nipote, partecipando tra l'altro poi materialmente al delitto della povera Sara. Il corpo successivamente fu portato in garage e successivamente fatto sparire da Michele Misseri con l'aiuto sia del fratello che del nipote. Sabrina Misseri, ragazzi, condivide la cella con sua madre, ma durante l'epidemia del Covid-19 nel 2020 si sono occupate di cucire delle mascherine per l'emergenza sanitaria. L'11 febbraio di quest'anno, ragazzi, Michele Misseri lascia il carcere di Lecce con 1 anno di anticipo, usufruendo di alcuni sconti di pena. Ragazzi, anche per oggi questo video termina qua, io spero che vi sia piaciuto. Mi raccomando, non dimenticatevi di commentare, di iscrivervi al canale, di lasciare un bel like e di condividere questo video su tutti i vostri social. Noi ci vediamo invece prestissimo nel mio prossimo video. Ciao a tutti raga e stay tuned!